Eteri avisti, forse giacerò un giorno dove si lenti ogni grido, inno o sogno, ed altra voce mente stringe, sentieri taciturni, spersi nell'ombra oscura bruma, merletti dovatta che tra luce foglie e luce, cespugli nudi di chimerici baglioni, anfratti gineprai, mentre di pioggia dolente che si riempie il cielo con tante di pensieri, insieme a fangiulle tra nebbia e tempo, tra me e inferno. Guardo da sotto il grande gelso, adesso, nel cielo notturno di quelle stelle, là dove guttura l'ucupa e impetra la civetca, o ineffabile infinita grigia luce da cui dolce a morir l'anima mia impara. Tetri, eclissi, errori, firmamenti, eteri abissi, io sono lì. Sull'oggione dove si affatica il sangue degli uomini e ride la spinge, e si consuma ancora il tempo, e guardo te, oh cielo, effimero tormento. Bravo.